Musica Oh, non ho proprio voglia di fare questi compiti Oh, Claudio non c'è, quindi mi occupo della cosa anche dei bambini Spero che abbiano fatto i loro compiti Oh, papà, sei in mezzo Ma Julian, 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 lei ha fatto i compiti? No, no, non li ho ancora fatti ma non devo fare adesso Dai, ma papà, per favore, spostati No, Julian, no, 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 no Devo essere un po' più severo con te Se non fai subito i compiti allora ci sono tre giorni senza il tablet No, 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 non è possibile, non è possibile Ah, nemmeno io voglia di fare questi compiti Oh, questo ruolo del papà è molto severo, mi piace Ma insomma, anche Anna avrà fatto i suoi compiti, no? Oh, vediamo ancora un po' Anna, stai ancora telefonando? Prima raggiù ti ho sentito al telefono Ah Ah Insomma, era mio papà, devo metter giù Pia, scusa Anna, focus, se non fai subito i tuoi compiti allora ti tiro il telefono Ah, ok, va bene, faccio i miei compiti Sono proprio orgoglioso di me, ora posso chiamare la mia mogliottina Dico che va tutto benissimo Sì, tesoro, ho tutto la grande Ma certo, sì, sono il papà Sì, stanno facendo i miei compiti Sì Gli occhi Sì, dato che sono le ritiro le cose, sì Oh, Claudio, orgoglioso di me Ah, come qui, sì, papà è di nuovo uscito Possiamo continuare a telefonare Cosa hai detto? Cosa hai scoperto? Ah, wow Queste unghie sono davvero favolose Sarebbe così bello averle Ah, ok, Pia, va bene, sì, ci vediamo tra poco Sì, sì, sì E poi puoi iniziare la missione nuove unghie per Anna Ora solo devo riuscire a convincere a papà Oh, sì, i due sono occupati e quindi ora ho davvero tanta tranquillità Anna, tu di nuovo qui Ah, ciao papà, volevo chiederti una cosa Papà, io e Pia dobbiamo confrontare i nostri compiti Devi andare da Pia per avere i compiti Ok, sì, si parla di compiti, ok Volevo dire la verità, ma insomma papà non mi ha lasciato nessun'altra scelta Ah, non lo so Eh, vabbè, io vado Dove eravamo rimasti? Oh, sì, volevo tranquillizzarmi così Facciamo il pomeriggio tranquillo così Oh, papà, non si può avere un po' di tranquillità Oh, cosa, oh, oh, come che c'è? No, Julian, cosa ci fai qui? Dovevi essere, non so, fare i tuoi compiti, no? Ma sì, papà, insomma, in piscina mi concentro meglio Quindi ho portato qui le cose in piscina Ah, stai, serio, non c'è ancora dell'acqua e stai facendo i compiti in piscina Oh, sì, perché no? Insomma, hanno detto che dobbiamo fare i compiti dove ci sentiamo meglio Io mi sento meglio qui in piscina Ma papà, avrei un altro idea Insomma, la mamma non c'è Ma se avessimo di nuovo acqua in piscina? Oh, Julian, non possiamo Oh, sì, in realtà potremmo Oh, fantastico, ho fatto il mio costume No, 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 Julian, prima fai i tuoi compiti E poi di sicuro sarà l'acqua, ok? Ok, ok, mi muovo Ah, è vero, perché non ci sono arrivata io? C'è bel tempo, c'è così l'estate, insomma Cioè, è il tempo per l'acqua in piscina Oh, papà, non è fantastico Oh, sì, non è fantastico Mmm, hanno finito i miei compiti Ma questo non deve saperlo Ehi, sono tornata Oh, è stato fantastico, non se ne è accorto nessuno Oh, guarda, gli altri saranno tutti Wow, così accecati dalla bellezza di queste unghie Ah, qui c'è ancora la mia tazza Avevo ancora qualcosa Oh, oh, insomma, non è molto facile tenere la tazza con queste Oh, no, accidenti, mi è caduta Oh, no, oh, no, siamo in piscina Accidenti, perché con queste unghiello riesco a tenere le cose bene Oh, accidenti, no, non ce la faccio E penso che... Eh, le tengo dietro la testa, papà insomma Non deve vederle subito Eh, ciao papà, ciao Julian Wow, di nuovo acqua in piscina Wow, vado a mettermi subito il costume Oh, ops, sì, non volevo farle vedere Oh, no, se sei lì allora Possiamo, insomma, fare una gara, no? Ora, di nuovo vuole provare a vincere contro me Julian Fogart Ma certo che c'è una scontra di te Julian Ti batto subito E ora vado a cambiarmi Oh, sarò così contenta di andare in piscina Sarà bellissimo Ma adesso come faccio con i miei vestiti? Oh, sarà difficile Oh, papà, mamma mia, mamma mia È giocata un'ora che l'hanno Oh, non ci ho mai messo così tanto a cambiarmi Oh, accidenti Oh, no, mi si è già rotta un'unghia Ah, ah, ah Ora lascio i vestiti lì Ah, ah, non riesco a prenderli Ah, vabbè Ah, andare a nuotare No, mi danno fastidio Oh, se non vuole venire Allora ti farò vedere il mio nuovo salto di Julian Fogart Ok, ora un attimo in bagno Oh, no Adesso come faccio a prendere la carta igienica con queste unghie? E come dovrei avere dell'acqua? Oh, oh, oh È tutto troppo complicato Oh, Julian, guarda, guarda, guarda al mio Oddio, trampolino Ottima, diamo per favore Posso io per primo Ti prego, ti prego, ti prego No, Julian, mi dispiace Oh, oh, che freddo Oh, era una cosa proprio dai babies Guarda il mio Eccomi Sono arrivata Eh, penso che papà sia così distratto dalla sua piscina che non si accorgerà delle mie unghie Oh, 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 Julian, pensi davvero di poter saltare meglio di me Cosa? Cosa? Lo sai con cui stai parlando? Oh, oh, oh Ah, sono così distratti che allora mi posso mettere qui in acqua Guarda, guarda, arriva qualcosa di nuovo Adesso arriva il triplo Julian Cosa? Oh, oh, oh Niente male questo volto Ma Oh, quello è Cosa è quello in acqua? Oh, cosa è quello? Oh Oh, oh, sono le mie unghie Oh, no Si sono staccate Non me l'avevano detto All'estetista che non poteva andare in piscina Oh, mi sono costate ben 20 euro Oh, non so cosa sia, ma lo tolgo No, non salto più dentro È sporchissimo Ma cosa sono queste? Sono unghie Eh, papà Anna, c'è altro qualcosa? Ah, sì, sì, sono le mie unghie Sì E adesso sono di nuovo staccate Fantastico, sì, non ho fatto i compiti Non sono andato a terapia, sono andato dall'estetista Cosa la mia hai mettito? Non hai fatto i compiti? Oh, ti ritiro il telefono E ora sparisce la tua camera a fare i compiti Subito Oh, papà, niente telefono, davvero, ma solo oggi, no? Oh, se non fai su Veloce anche i prossimi di giorni Ma, papà, io niente tablet Perché non ho finito i compiti, vero? Julian, cosa? Non hai finito i compiti? Cosa significa? Ah, ma niente, papà Vado, sponda solo Io pensavo di avere tutto sotto controllo Se solo ci fosse Claudio sarebbe tutto più semplice Grazie a tutti i compiti Grazie a tutti i compiti